Buonasera a tutti ragazzi, oggi ci troviamo alla chiesa di San Donino Masi da Castelmartini, il mio concerto di 4 campane sulla messa alle 7:30. Ora faccio vedere quella della Mentana, il campanone, un'altra Mentana, la piccola. Ora sta per suonare, ha saltato sotto il punto e poi passiamo alle prossime suonate. Nel frattempo c'è anche il campanone delle 8. E adesso passiamo al suono delle campane della messa delle 18:30. Buona visione a tutti.